quando per poter lavorare, io facevo prima l'architetto, poi nel momento di crisi ho sfruttato 2 abilitazioni all'insegnamento e sono andato a insegnare al nord. E allora, sapete che spesso... nell'Alta Varesotto, ma non è questo importante. La cosa brutta è che noi siciliani purtroppo per il lavoro, e io questa è una risposta che ho voluto dare a chi, quelli della Lega, non stiamo facendo politica, dice che noi siciliani siamo oziosi, noi siciliani sappiamo guadagnarci tutto. Mi piacerebbe queste parole dirle ai varesini, ai varesotti o ai milanesi. Noi siciliani siamo tosti, la tosteria è qua, in questa opera qui. Sapete che le arti spesso si compenetrano? Io in quel periodo sono stato folgorato da 2 poesie che ora vi leggerà l'amico nostro, di Piero Carbone, che è un siciliano Piero che Carbone, scrive... lo conosciamo, Lo è conosce? il nostro amico. Piero ha coniato 2 belle poesie o 3, Sicilinconia. Sicilinconia, e io mi sono ispirato a quelle poesie perché in un momento particolare della mia vita, essendo dovuto andare al nord a insegnare, nonostante la laurea, perché papà mio pure fu emigrato in Germania e in Svizzera, ma piangeva mio padre, mio figlio con la laurea deve emigrare. Purtroppo è così, e ora ne vedremo ancora di peggio. Comunque, in questa scultura poi la cosa che vi invito poi a venire a guardare, la cosa bella è che ci sono 2 ramoscelli, l'ulivo e la quercia, proprio per sottolineare il modo di essere tosto, di non usare. Signori, scusate. Ma è un'opera d'arte. Signori, esatto. Io infatti nel blu non sono andata. Vi invito a sentire le 2 poesie di Piero Carbone, forse qualcuno già Ha conosce. detto che ci invitava a vedere, perciò Sì, io sì, sono sì. venuta di qua e mi hanno detto Perché Comunque ci sono Dentro succede quello. Ci sono 2 ramoscelli, di uno di quercia e uno di ma ulivo. Barna di dov'è? Cosimo Di Sciacca. Barna era di Sciacca. Sicilincunia. Sicilincunia viene d'incunia. Sicilincunia viene de pena. In capo l'ancunia goccia lo Ferraro, con lo martiello lo fierro ancora capato e lo fa diventare un soccovolo, chiave de porta o fierri cavallo. Chiance la madre, lo figlio che viene a guerra, chiance lo figlio partuto soldato, chianciva lo menatore, lo veddano, ora che parte o è disoccupato. Sicilincunia o Sicilincunia, si pate o s'arripiglia lo destino, cancia l'accento, allegro o ammartucato, fuoco diventa o chianto Sempre lo stesso, Capite benissimo allora la suggestione che ho provato quando ho letto queste poesie, vero? Briacato de Sicilincunia, sutta lo cielo sbroglio pensiera, gruppa de fornocei. Calo l'occhio, taleio se tornano i contera, non tornano per me, forse per te. Teneste lontano, io arrestaio, forse tu arrennesceste, io falleo. Tu con l'arma sbennuta alla strania, io imbriacato di Sicilincunia.